Mamma mia, il Paradise cosa mi fa conoscere, che personaggi! I più matti d'Italia stanno entrando in Paradise, anche gli alpini, e poi chi? I birichini. Lui, ciao, tanta roba, qua Scolli, mamma mia, e lui? Ciao! Chi li fa le accoppie, il gatto e la volpe, della simpatia, sono loro due. E poi mi hanno portato gli amici, guardali qua! Ciao! Lui è l'agriturismo, lui invece coltiva la campagna, e noi invece con il gusto della campagna, e cosa facciamo? La bella addormentata ci guadagna! Ah, sveglia, non dormire in mezzo alle stelle tu! La bandiera, lei sognava Victory, sognava Paris, l'ho conosciuta in bicicletta Imo, l'aveva ricordate? Siamo in un camper matto, domani faremo qualcosa di fuori di testa, il traghetto, mamma mia, lei animerà la festa, tante sorprese, la bandiera Quad Colli, l'hanno disegnata loro, la passione pura si allarga, prende, ma fantasia sempre! Eccolo qua, Quad Colli, Padova, provincia di Padova, se non so matti non li vogliamo, Miso de Bouillon, ciao, ci vediamo domani a Sesto Calende, grandi!